Allora, buongiorno Andy, buongiorno Simona, siete collegati su Duran Duran Radio. Ciao Andy, ciao Andy. Allora, Andy è in diretta da ciao Simona, carissima Simo. Andy è in diretta da Seattle e ci parlerà di questo suo bellissimo nuovo libro che ha preparato per tutti noi fans. E Simona, insomma, anche tu un saluto da parte tua. Ciao dall'Olanda. Da Simona di Duran Duran Radio, giusto la traduttrice. Ok, allora Andy, intanto grazie per essere con noi del tuo tempo prezioso. Guarda, ti rubiamo poco tempo perché sappiamo che hai tantissime cose da fare. Allora ti faccio subito la prima domanda. Intanto complimenti per il poster che hai dietro, che è molto bello. Allora, come nasce intanto l'idea di questo secondo libro? Andy, first of all, thank you very much for your time. We try to keep it short. First of all, the question is, how was born the idea of this second book? It's so wonderful to be here. I'm honored, and I love you guys. Okay, I just want to say so much about you guys have been such a part of my own history and the book, and I love having your support. This is a treat. Okay. Just let me translate. Yes. Andrew ringrazia ed è contento di essere qua su Duran Duran Radio, Duran Radio, la pronuncia inglese, per chi la preferisce, ed è contento di ricevere il nostro supporto. Thank you, Andy. Thank you very much, Andy. The new book is very different from the first one. Beautiful Colors was really all about the band and their history, their career, and the archive. This book it takes a closer look at the band's history and how it affects the fans. It's a very, very personal book. And every fan has a story to tell. Every fan experiences the band in concert differently. And I really wanted to honor that in a special way. Questo libro è completamente diverso dal libro precedente. Il primo libro era più messo sui Duran Duran, sui poster, sulla storia della band. Questo è diverso. Questo è un punto di vista più della storia dei Duran Duran attraverso i fan, e i fan che arrivano con le loro esperienze, perché lo stesso concerto lo possiamo vivere da fan in maniere diverse. Bene, bella risposta. In realtà la seconda domanda che volevo fargli un po' si lega, un po' mi ha già risposto. Voglio invece fare un'altra domanda a Randy, questa è una curiosità, ne abbiamo già parlato in privato, però vorrei dei dettagli più precisi. Allora, ovviamente per fare un libro del genere bisognerà chiedere un'autorizzazione a qualcuno, ai Duran Duran, ai manager. Insomma, come ti sei mosso in questo campo? Come hai ottenuto questa tua autorizzazione? Se hai avuto modo anche di parlare con loro, cioè loro lo sapevano che stavi facendo questo nuovo libro? As you and Giorgio in the past already talked about that, Giorgio is curious to know if for publishing your books, did you have a special authorization from Duran Duran? Did you talk with somebody around the band? Did you talk with the band? Did you get some authorization? Or because this was more of the point of view of the fan, how did you move around this? A great question. The band has always been very, very supportive of my efforts. For this book, I got permission from certain artists and media sources who were responsible for advertisements in the book. But there really wasn't any need to get permission from the band. But I, of course, run everything by them because I want them to be proud of this. I want them to feel confident in the way that I'm representing their career. But this really wasn't so much a matter of going to the band and having them involved. This is really about the bond that fans have together, that I share with the fans. And there weren't very many official posters in this book
as you can see, this is a copy I have right here, and there's a lot of advertisements from journals and newspapers, many of which aren't even in circulation anymore. And so there wasn't really a need to go and obtain permission. Sorry. Thank you. Andy ha trovato che questa domanda sia una buona domanda e una gran bella domanda. Spero di non averlo messo in difficoltà con questa domanda. No, assolutamente. Lui ha avuto il permesso nel senso che questo non era un libro proprio sulla band, anche se la band naturalmente lo supporta. Questo è proprio più un libro che si affaccia su il legame che c'è tra i fan e la band. E in questo libro, come ci ha fatto vedere poco fa, ci sono anche vari poster, vari articoli di giornale che non si trovano comunque più. In ogni caso lui è sempre in contatto con la band o comunque con chi ha messo questi articoli per questioni di copyright. Ecco, recuperando la seconda domanda che in qualche maniera ci ha bruciato, cioè ci ha già risposto, quanto tempo ha impiegato Andy per realizzare questo libro? Cioè, oggi so che dovrebbe avere proprio il libro in mano, no? Quanto tempo è stato necessario? And how long took to make this second book? I believe that it's already able to be sold, it's already on Amazon. What about? I think I'd say probably it's been a couple years that I've been working on this slowly. Christine has helped, but not as involved as she was in the first book, which made it even more personal for me. It started out to be a very small project, and I was thinking, okay, let's just see what this looks like. Let's take the smaller advertisements, put them together, see how much I have. But then I started to ask fans for their memories, and it really took on a life of its own. And I spent a lot of time with fans, hearing their stories and working with them on their quotes. And it just became so meaningful that the book got bigger. It's still smaller than the first book, which I'm grateful for. I want this to be a smaller, more personal book. I wish I could have every fan's memory in here, but I had to work around the concert ads that I had included, and it really evolved over the past couple of years. And I mean, it's just an incredible array of history, and the fans' recollections just bring these images to life in a way that the first book just couldn't do. And I'm really, really proud to honor the fans like this. I mean, every single memory that I received from the fans was incredibly touching, and I think every fan can relate to it, which makes it so beautiful. Thank you very much, Andy. Andy ha impiegato più o meno un paio d'anni per questo libro. Christine, la sua compagna, la sua moglie, ha dato una mano, ma non quanto come nell'altro libro. Lui pensava di iniziarlo con un libro, diciamo, più piccolo, e ha chiesto in giro ai fan le loro memorie, le loro emozioni durante un preciso concerto che sono stato, che hanno voluto raccontare. E avremmo voluto tutti i fan di Duran Duran chiedere una memoria, ma purtroppo non si può. Il libro è molto più piccolo di quello di cui ho pubblicato prima, ma che sarebbe questo? Esatto. Il libro è più fine, diciamo, ma comunque questo è molto più personale dal punto di vista di Andy, perché ha proprio parlato con i fan, ha chiesto le loro memorie, sono tutte memorie che comunque i fan vengono dal cuore. Ho capito. Bello, bella, questa è una cosa molto bella. È un libro molto più personale, dai, se vogliamo, no? This is more a personal book than the one before. Yes, yeah. And it really gave me a chance to reflect on my own experiences with the band, and the feeling of knowing that you are not alone
in this passion, in this world, to know that there are other people that share those emotions and that have come so far in being honest with their feelings about the band, their love. I mean, it takes a lot of courage to love the band loud and proud. A lot of people don't realize, how much courage that is. But few people understand what it really means to be at a Duran Duran concert and have all that emotion, all that history right around you from the stage, in the other seats around you, and it just becomes a real visceral, emotional experience. And to have fans talk about that, many fans aren't used to really reflecting on what it means, what it feels like when the lights go down, when the Duran Duran takes the stage, and what it means to them. And I really appreciate all the fans in this book trusting me with this part of their hearts. Andy ha detto che sì, effettivamente questo è un libro molto più personale con cui ha anche dovuto fare i conti con i suoi sentimenti, perché non solamente quelli dei fan, lui si è scoperto non essere il solo fan dei Duran Duran, ma che c'è tutto un mondo di fan dei Duran Duran e che tanti fan che hanno cooperato con il suo libro dando queste memorie si sono messi un po' a nudo. Cosa vuol dire essere un fan? Ognuno vive il concerto in una maniera diversa e quando le luci si spengono e i Duran salgono sul palco sono emozioni che tutti viviamo in un altro modo ed è non da tutti aprirsi a un altro duraniano e raccontare quali sono le emozioni. Thank you. E questa è una bellissima risposta, quindi lega anche con questa nuova domanda. Quindi lui ha potuto, chi meglio di lui, no? Ha potuto constatare quanto ancora c'è di passione, quanti duraniani ancora ci sono nel mondo. Per me la mia risposta è tanti, però mi piace sentire la sua risposta, perché Andy ha toccato con mano non solamente lo scritto su Facebook, cioè lui ha ricevuto anche del materiale che poi tra l'altro dopo dirò una bella cosa ad Andy che gli farà molto piacere. Quindi insomma, per lui la passione è ancora viva per questi Duran Duran, cioè i fan sono ancora veramente così vivi. So Andy, now with this book did you discover that we Duran Duran are still a lot of people after all this year, of more than over 30 years, there is still a lot of passion for Duran Duran, there is a lot of fan. Absolutely. I mean, everything that I do with the archive almost feels just as much about the fans as the band these days. When I see the same experiences happening in the U.S. as in Italy and Argentina, I mean, it makes me feel proud to belong to this family, to this tribe. That's one of the things I kept on seeing when people would write in with their memories from concerts. They talk about feeling like they found their family. They found like they belonged among the people where they're supposed to be when they're sitting in front of the stage. Total strangers are sharing the same love. This is where all those fantastic chants come from in Italy and Argentina. Duran, Duran. I mean, there's emotion there. And it comes from one of the most loyal, amazing followings of any band that's ever been. It really touches me, and to be able to capture that in a book and to just have a little taste of fans letting me into their lives and telling me what Duran Duran means to them, what happens to them when Duran Duran come on stage, play Come Undone, and it's just there were tears, there were emotion. Duran Duran is, it goes right to the core of who I am and what people share with each other. Wow. E mi dice, sì, ci sono ancora abbastanza duraniani ovunque nel mondo, non importa che i Duran stiano suonando in America, che siano in Italia, che sia in Argentina, e ti trovi a far parte di una famiglia, sei lì al concerto magari con della gente che non conosci, ma il fatto che tu sei un duraniano, fai parte di una famiglia che hai trovato, una famiglia con cui
puoi dividere le emozioni. Lui infatti ha anche ricevuto, lui ha chiesto ai fan di scrivere queste emozioni e ha anche lui diviso le lacrime e le gioie di tanti racconti. Wow, bellissima, bellissima risposta. Allora Andy, intanto diciamo che leggendo un po' il tour dei Duran Duran, adesso è il 27 agosto se non erro, Simone perdonami, correggimi. Primo settembre infatti, il primo settembre è Everett e il 2 di settembre, chiedo scusa, Airway Heights, ma li farà entrambi Andy, dai, che si trovano nello stato di Washington. And as you live in Washington, I see that the 1st and the 2nd of September Duran Duran will play twice. Are you going to both concerts? Yeah, I wouldn't be anywhere else. Yes, I'm going to that show, and it's actually been a huge couple months for local Duranis in the Pacific Northwest because I've had the book release, and then tonight, a local 80s cover band is playing the entire Rio album. Which is going to be fantastic, and I'll be able to give Duran fans there a first look at the book. And then, of course, Duran Duran comes to Everett, and then also Spokane on the 2nd. And it is just an incredible time to be a fan, and I certainly hope I hope everybody who's in Washington can see the show. And I've been seeing all the pictures and reports from the tour and overseas, and it just looks like pure magic. The stage production, the energy, and of course I hope Nick comes back soon. But it's just been wonderful, and I can't wait to see the band. Thank you. Certo che farà entrambi i concerti che sono nello stato di Washington. Stasera ad esempio c'è anche una band locale che suona tutto Rio. Una cover band che suona tutto Rio, lì vicino a dove va lui, dove esce lui. I duraniani americani della West Coast sono stati molto fortunati in questo periodo perché i Duran sono stati spesso là ed è stata anche una cosa molto bella perché si sono ritrovati, perché ci sono stati vari concerti e questo è veramente un buonissimo tempo per essere un buonissimo periodo per essere un fan di Duran Duran. Sicuramente adesso che sono anche molto in America e spero comunque di vedere che Nick ritorni a suonare questo nuovo, queste ultime date del tour e ha anche visto le foto dei concerti che ci sono stati prima, ci sono bellissime foto e sono anche molto bello come ha messo lo stage, la coreografia. Sì, devo dire che anche noi italiani non siamo andati male con 5 date in Europa, soltanto noi. Io devo dire ad Andy, l'ho pensato tantissimo in quel momento, in quei giorni, perché abbiamo addirittura, tu sai benissimo Simone, abbiamo anche soggiornato al Savelli Hotel pur di stare vicino ai ragazzi, alla veneranda età di 48 anni, ancora faccio queste pazzie. Quindi è vero Andy, i duraniani vivono una loro passione davvero da tanti anni e anche con tanti sacrifici, questo è poco ma sicuro. Quindi proprio per questo ti faccio la domanda, quella importante, che è quello a cui insomma veramente ci tengo davvero tanto. Ci aspettiamo un terzo libro prossimamente, magari dedicato ai fan stavolta. Giorgio is telling that Italy was very blessed because they had 5 dates in Italy, and him on his age of 48 years old went and stayed to the same hotel of Duran Duran in Florence, and the Durani are doing a lot of sacrifice, a lot of traveling, money, not eat, no sleep, just to see them around as much as is possible. So as a Durani, all this was just a start to asking you, do you will write a third book maybe about men this time, or do you have something in the future about your writing and book? I definitely have some plans in the future, and I just want to add that all of that is what makes this book so special and real. When I hear all the stories about how fans work their entire lives around Duran Duran's tour schedule, they save, they can budget, they do whatever it takes to see as many shows as possible. That's huge.
Duran Duran is a priority for people. So, I mean, it's just a really special thing to see people, no matter what country, culture, language, people have this in common. And you know, I tried to capture that in this book, and I'm always looking forward to the future. And I actually have found a publisher for possible future updated editions of the first book. So this is the first time I've talked about it publicly, and I will, of course, let everyone know as that develops. But there's definitely some things in store for the future, stepping out into the future. Thank you, Andy. Andy ha detto che a proposito del libro, beh certo, questo è un libro proprio fatto sui fan, i Duran Duran che mettono la loro vita, i fan di Duran Duran che mettono la loro vita un attimo come una priorità di andare a vedere i Duran Duran, nel senso che fanno il budget, che risparmiano, che prendono le ferie del periodo che i Duran Duran sono in tour, che non importa quale cultura, ceto sociale o lingua, cercano comunque di vederli. E effettivamente, a proposito di un terzo libro, lui ha trovato una casa editrice e probabilmente ci sarà un update del primo libro. Bene. Andy, sorry, the update for the first book, do I think like the new posters, like, you know, some extra page on the end of new poster, or what I have to think about? I don't want to give away too much. Ah, ok. But yes. Ho chiesto a Andy se era il primo libro con magari altri di poster, nuove sì. pagine con nuovi poster, ma mi ha detto che è ancora un segreto. Giustamente. In the very least, He understands. in the very least, I look forward to there's posters from the Paper Gods chapter that certainly I'd love to include. And you know, one of the things I'd always love to do is put out a book with posters from the band members' individual endeavors. You got John Taylor's amazing, inspiring recovery, all of his solo tours. You got Simon's boating and benefit performances like Pavarotti, and then you got, of course, Nick's arts and photography, and Roger's DJing in Italy. I mean, there's so many aspects to Duran Duran's career that have yet to be explored and commemorated. And I would love to put out a book that celebrates all the individual things that the band members are doing aside from the band. E mi dice che gli piacerebbe anche fare un suo libro, una cosa che celebri l'unicità della band, nel senso l'individualismo. Simon con i suoi viaggi in mare, John Taylor un po' la sua vita della riabilitazione, Nick i suoi progetti, la sua arte, la sua fotografia, e Roger magari con il DJ set che fa questo in Italia, ecco, una cosa così. Andrew, io sono veramente, è stata sicuramente, Simona, non so se tu sei d'accordo, una delle più belle interviste che abbiamo fatto, perché c'è tanta passione nelle parole di Andy. Io voglio ringraziarlo soprattutto, chiedo scusa se magari mi sposto un po', ma ho ancora nel cuore, porto ancora nel cuore queste sue parole nel libro che mi ha gentilmente dato, no? Andy, you remember this? Io sono molto felice, io questo libro è un po', ecco, come la mia Bibbia, come si può dire, e quello che devi dire ad Andy è che molto presto riceverà a casa un mio regalo e che lo farà probabilmente, anzi sicuramente lo farà molto felice. Giorgio, thank you for the interview, and it's been probably one of the greatest, if not the greatest, that we have done. And Giorgio, you for Giorgio have a special place in his heart, and as he show you what you brought for him in the book, and you will soon receive a present from Giorgio, and you will be very happy. I have no idea what it is. You know, I could not do what I do without support like from you, Giorgio, Simona,
everyone, like all Durandis around the world, especially in Italy. You guys really believe in the value of what I do. You keep me going with your encouragement. And I am just a fan like everyone else. And it's just such a pleasure to do something that honors our experiences, our stories. And I certainly look forward to having people share their stories on the New Books Facebook site. And this is a history that belongs to us all. And this is a band that endures, and we're still loving them all together. And that is certainly worth honoring. And I certainly hope to do it, and I hope everybody enjoys the new book. And I will let everybody know as soon as copies are in place on Amazon. It's such a pleasure to share this passion with you. Andy ringrazia noi, ringrazia Duran Duran Radio, ringrazia i fan italiani. Senza di noi, comunque senza i fan intorno al mondo, non ce l'avrebbe fatta a fare quello che fa. Raccomando a tutti di scrivere sul sito di Facebook, The Music Between Us, le emozioni del libro, le emozioni che abbiamo avuto con i Duran Duran. E ci ringrazia per questo. La cosa bellissima, Simona, poi, che neanche è stata voluta, perché davvero abbiamo anche scherzato su questa cosa, che sia il libro che lo slogan della radio, che ricordo è stato scelto da tantissimi fan. Noi abbiamo fatto una sorta di gioco, no? Qual è uno slogan che vi piacerebbe avere sulla radio, insomma, riconoscere la radio, e lo slogan che Andy ha riconosciuto anche nel suo libro è proprio The Music Between Us, e questa credo che sia una parola magica, universale, che dovrebbe veramente legare tutti i fan dei Duran Duran, e Duran Duran Radio si impegnerà davvero come perché io Andy gli voglio davvero molto bene, lo conosco da anni, abbiamo fatto tanti scambi da collezionisti, ma a parte quello la gente deve prendere questo libro, perché ricordo, cosa non da poco, che è un'edizione limitata. Finiti quelli non ci saranno più altri libri, quindi accorrete, cioè andate su Amazon. Adesso non so se è già in vendita il libro. No, però non è ancora in vendita, ok, lo diremo. farà sapere quando. Perfetto. Andrew, grazie da parte mia, da parte di Tania. Se magari Tania vuole venire qua a salutare, così almeno ecco qua. Ciao Andy, grazie. Ciao Simona, grazie. Simona, I love you guys so much. I love you too. Here's to us, the music and the passion between us. Yes, Thank always. you very much, everybody. Thank you very much. Have a good evening. Grazie Simona. Bye. Grazie. Ciao. Love you. Ciao, love you.